Attraverso valli e monti, eroico avanza il partigiano per schiacciare l'invasore, all'istante non domani, e schiacciare l'invasore, all'istante non domani, e sia rossa le bandiere, tinte del sangue. Eravamo una cellula di 3 studenti, 2 studenti liceali, facevano l'ultimo anno di liceo Capodistria, c'ero io che facevo gli industriali e c'era un altro che c'era un giovane operaio, studiava anche lui privatamente, ma era sostanzialmente un operaio. E inizialmente siamo una cellula di giovani comunisti, poi invece cominciamo una certa attività, per esempio il primo lavoro che abbiamo fatto è stato riprodurre il manifesto di Concetto Marchesi, il suo appello ai cosi. Poi ricordo molto bene le nostre discussioni quando c'è stata la svolta di Salerno, quando Togliatti rientra dalla Russia, viene in Italia e Salerno dice che noi non faremo la rivoluzione, ma noi faremo diciamo una democrazia parlamentare, multipartitica. Ecco, in questo senso questo giovane che ci aveva diciamo istruito, istradato, che era un operaio ma che aveva una notevole cultura come autodidatta, soprattutto come economia politica, ma ancora di più come filosofia, era una notevole cultura. Lui allora ci disse in quelle discussioni che ci sono contrasti perché alcuni di noi puntavano alla rivoluzione, ecco, e non a una vita parlamentare. E lui, ricordo, ci disse: d'ora in poi voi cominciate a studiarvi la Rerum Novarum. Perché? Perché dice la Rerum Novarum, l'enciclica di Leone XIII, contiene il nucleo centrale della dottrina sociale della Chiesa. Per cui dice, nel dopoguerra dovremmo confrontarci culturalmente prima ancora che politicamente, appunto, soprattutto con i cattolici. Era questa la sua visione. E poi continuiamo, diciamo, e ci trasformiamo in pratica da una cellula giovani comunisti in un GAP, in un gruppo di azione partigiana. Eravamo tutti armati, quei fucili che avevamo nascosto poi clandestinamente li portavamo in campagna, li mettevamo nell'orto di mio nonno dove c'era sul muro a secco, si toglievano dei pietroni, dei sassi, e lì si metteva, mio nonno usava mettere dentro le zappe, i badili eccetera, e lì mettevamo queste armi. Non sapevamo chi andava a prenderle dopo, perché una delle regole clandestine era quella di sapere il meno possibile, di non conoscere i contatti con gli altri, li teneva solamente lui, questo che si chiamava Italo Terrazer, che è stato veramente una persona importante per la mia formazione, per la mia vita. Ecco, noi non sapevamo niente e lui seguiva strettamente le regole cospirative, proprio in maniera ossessiva. Direi che l'unico sbaglio che ha fatto dal punto di vista cospirativo quando ha detto a mia moglie di venire da me e farsi prestare la bicicletta. Evidentemente doveva essere un'urgenza, perché era molto scrupoloso nel seguire. Noi, se avevamo un appuntamento, dovevamo fare una passata da lontano rispetto al punto d'appuntamento, arrivare lì esattamente nell'ora dell'appuntamento, non fermarsi più di 2-3 minuti, dovevamo andare via e aspettare un altro. Per cui sapere il meno possibile, dovevamo sapere, perché diceva appunto: se vi arrestano, se vi prendono, meno sapete, meno potete raccontare. Comunque di tutta quella vicenda di allora io posso dire mi è rimasto il ricordo della paura della tortura. Io ero giovane, volevo vivere, però più ancora di morire mi faceva paura la tortura, così il timore di dover di raccontare, di compromettere la vita degli altri. Ho avuto la fortuna di non essere mai preso. Io tra l'altro avevo, a vantaggio mio, avevo il fatto che non ero in una classe di leva, la mia classe non era chiamata militare,
e secondo che avevo documenti tedeschi perfettamente legali, figuravo imbarcato su una barca che era di mio padre che portava il sale per conto dei tedeschi. Sono andato una volta sola su quella barca, ma risultavo che lavoravo, diciamo, per conto dei tedeschi, per cui avevo documenti. E ho avuto questa fortuna di non essere mai arrestato, e l'altra fortuna che ho avuto è stata quella di non essere mai stato costretto ad ammazzare nessuno. Perché ammazzare una persona con la pistola è una cosa che si vede per televisione, ma è una cosa terribile. Direi che la liberazione è stato un po' come toccare il cielo con un dito, perché il raggiungimento finalmente della pace alla fine, diciamo, delle tragedie, dei dolori, delle paure, è stato anche quello del raggiungimento della libertà. Cioè si coniugava la soddisfazione di aver raggiunto la libertà con quella di aver finito con questa guerra terribile, per cui però è stato anche così funestato un po' dai lutti anche recenti, perché parecchi sono morti anche nelle giornate dell'insurrezione, e poi soprattutto quando ho cominciato a ritornare quelli che erano deportati, dalle notizie appunto che tanti erano stati ammassati dalla Germania, sono tornati meno della metà di quelli che erano stati deportati. Anche quello ha rattristato un po' gli animi. C'è stata la preparazione del veglione di fine d'anno, di Capodanno del 45-46, proprio in quel giorno lì che ci giungevamo a fare festa, eccetera, il ballo dopo tanto tempo, eccetera, avvenne la notizia della morte di quel maestro Semma, che era stato un po' il capo, diciamo, morale dell'antifascismo in quelle zone, per cui non si fece festa, non si fece veglione. A San Nicolò c'era il deposito delle mine con la caserma Pepe, San Nicolò. Sul ponte di San Nicolò c'era il deposito della benzina, poi c'era in centro c'era il comando tedesco erano in diversi alberghi, ma poi abbiamo saputo proprio negli ultimi giorni che si sono tutti concentrati sui cappelli. Dopo c'era via Lepanto, c'era in fondo circa 200 metri dalla via Lepanto, andando verso gli alberoni che hanno salito. C'era le Brigate Nere, c'era una villa ed era il comando delle Brigate Nere. Poi scendiamo più avanti, c'era le batterie, le grosse batterie da 420 a Capianca, che era qui i canoni. Poi avanti ancora, dopo là, c'era sempre vicino, c'era la caserma proprio delle Brigate Nere. C'era anche i tedeschi, ma poi sono andati via prima, se non mi interessava. E proprio da là passiamo agli alberoni. Sì. Siamo agli alberoni c'era deposito di mine anche là, e tutta una serie di personaggi del genere, che poi sono quasi tutti fuciliti. E con questo il colpo grosso era da fare per bloccare proprio tutto lo sviluppo che poteva essere divulgato, era il comando tedesco, che era i Cappelli. Quando abbiamo saputo che le brigate, la SS, che era un po' di personaggi criminali, sono andati via il giorno prima. Abbiamo controllato, così hanno detto che erano andati via il giorno prima. Avevano i motoscafi con quelli armati, no? Invece non so come si chiamavano, ma erano armati con questi motoscafi che avevano il cannoncino davanti. E lì c'era rimasto dentro questo comando tedesco. Noi cosa abbiamo fatto? E dice, andiamo a vedere, no? Andiamo a vedere, visto che scoppia la sera del 27, mi pare, 27, come l'insurrezione nazionale, no? E lì cosa facciamo? Allora parte via le squadre e va, le zone, non c'è niente, tutto morto, c'è niente di reazioni, di cose, c'è niente, tutto, vabbè. Però il comando sta dentro là,
è questo che interessa più di tutto. Allora il comandante fa, andiamo a parlare sentiamo questi tedeschi cosa vogliono fare, diamo un parlamentamento, potete parlare, sì. E là con la bandiera bianca, il comandante si mettete d'accordo con la bandiera bianca di avere questo incontro, loro rispondono altrettanto e là vanno dentro questi nostri dirigenti della brigata. Però vengono fuori, dopo che hanno fatto questo incontro, vengono fuori e ci dicono guarda che non vogliono arrendersi alle brigate partigiane, a noi non si vogliono arrendere, però dice loro si vogliono arrendere, anche accettano di arrendersi, ma gli anglo-americani, che per loro sono i veri nemici. Noi abbiamo capito subito che era una cosa logica per loro, perché dicevano se diamo in mano ai partigiani, con quello che abbiamo commesso, non so che fine faremo. Gli anglo-americani invece siamo prigionieri di guerra e allora c'è un'altra struttura di raccoglimento. Sì. E così abbiamo detto va bene, benissimo. Allora abbiamo fatto con il radiotelegrafista, chiesto al comando inglese che stava arrivando, che era prima di Mestre, era fuori, doveva ancora arrivare, che c'era questa possibilità, no? Questa possibilità è che poi questa richiesta non era stata fatta che si arredano e basta, perché hanno messo in campo loro, nel momento della trattativa, che se noi li attaccavamo, loro facevano bombardare Venezia. Ed è per questo che il comandante ha detto vediamo fare strutture, fare. E allora, con questo siamo riusciti a avere questa possibilità. Allora dice quello che telegrafava, che ci ha detto guarda che gli inglesi hanno detto che loro vengono, si atterrano al campo San Nicolò, però bisogna sapere ma il campo è libero. Sì, è libero, non ce ne sono neanche fascisti. Allora io va bene, allora mettete 2 lenzuola bianche in terra, in centrocampo, e allora vediamo che è libero, da dove c'è libero, eccetera. E così hanno fatto e si sono atterrati. Con la macchina abbiamo preso i 2 ufficiali, li abbiamo portati ai cappelli, Gran Viale, e al Gran Viale loro sono entrati, noi no. Né il comandante e neanche il gruppo dei partigiani. Loro, i 2 inglesi sono entrati e hanno accettato la bandiera bianca loro, eccetera. Dopo mezz'ora, 3/4 d'ora, adesso non mi ricordo bene, per poco, quando poteva giù per giù e così, escono i nostri 2 inglesi, escono e ci dicono che insomma va bene, loro si sono arresi incondizionatamente, e che adesso bisogna accompagnarli e portarli in piazzale Roma, che c'è il centro raccolta di prigionieri. E così ci hanno dato le mani, io abbiamo accompagnato in piazzale Santa Maria Elisabetta, in Santa Maria Elisabetta abbiamo messi tutti in fila per 3, piazzale davanti là, erano circa 8 dopo, quando li ho portati in battello, che ho preso io e mi è venuto in fianco 2 giovani partigiani, erano armati anche loro, logicamente, io col mitra ero sul capitano che guidava il vaporetto, gli altri 2 con le armi partigiani erano uno da provare il battello per vedere che qualcuno lo facesse. Quando il battello si stacca dal lido, che si lascia la banchina per partire, prendiamo il canaletta, le canale per andare su a Sant'Elena e al piazzale a Roma, questi tedeschi si mettono a cantare che mi sembrava una gita. Ma cantavano, non so, mi sembrava una gita, non una cosa di guerra, e lì siamo andati tutti in piazzale Roma. Chi ha cominciato ad aiutare sono stati i vecchi socialisti, da noi più che di comunisti non c'era, Vittorio Veneto, soprattutto c'erano i vecchi socialisti, qualcuno che era stato bastonato, gli avevano fatto bere l'olio di ricino, insomma una cosa disastrosa,
ma naturalmente sono stati i primi a darsi da fare. A me è capitato appunto di andare a Vittorio Veneto in casa del professor Gandin. Questo professor Gandin era un paraplegico, una persona molto intelligente, autodidatta, il quale si manteneva facendo lezioni di quasi tutte le materie. Io sono andata da lui perché, avendo fatto l'istituto magistrale e volendo fare l'università a Padova, non potevo se non avevo l'esame di liceo classico. Potevo fare soltanto, mi ero iscritta per non perdere tempo a Ca' Foscari, a lingue, ma in quei tempi poi, figurati, studiare lingue straniere era problematico. Comunque a me interessava lettere, e allora ero andata da lui, così l'ho conosciuto, a fare lezioni di certe materie, da un altro signore, il professor De Conti, a studiare il greco, e mi sono preparata privatamente, perciò io lo conoscevo, questo signore, e una volta andando da lui ho detto qualcosa che a lui è sembrata una battuta superficiale. Mi ha detto, parlava sempre in forma impersonale, si stia attenti a come si parla, perché può essere pericoloso, e mi ha spiegato che c'era tutta questa formazione ormai, e che c'era il Comitato di Liberazione Nazionale, di cui lui era presidente a Vittorio Veneto, il Comitato di Liberazione Nazionale. Mi ha detto che anche a Cordigliano, nella sede, nel mio comune, c'era la presenza del Comitato di Liberazione Nazionale rappresentato da 2 persone, e mi ha proposto, che ne avevano bisogno, se io accettavo di fare la staffetta per il coordinamento sia tra Vittorio Veneto e Cordigliano, sia tra il CLN e i partigiani. Cioè, col Cansiglio non è che io andassi in montagna, andavo a Sarmede, che è il primo comune di cui Montanera è una frazione, quindi proprio sotto, in una osteria da un certo Piero, e là portavo quello che mi dicevano di portare, prendevo quello che mi dicevano di prendere, e quindi con la montagna il collegamento era attraverso questo, perché sul Colalt c'era la brigata, c'erano i cacciatori delle Alpi. Comandante era un signore del mio paese, che è morto 3-4 mesi fa. Ha scritto anche un libro in cui ci sono dentro anch'io, ma non sono riuscita ad averlo, cioè insomma, mi interessa anche, comunque cercherò di averlo, e quindi era subito sopra il Colalt, questi cacciatori delle Alpi, il gruppo cacciatori delle Alpi era subito sopra. E poi io facevo il collegamento in bicicletta, naturalmente, tra là, e a volte per lo più dovevo portare i messaggi, se si trattava di messaggi, a Vittorio Veneto, va bene, e a volte però mi mandavano a Treviso, a Padova, e a Treviso andavo in un'osteria, anche là, in un'osteria da un altro Piero, che poi doveva essere il presidente del CLN di Treviso. Piero Dal Pozzo? Come? Piero Dal Pozzo? Non so se forse era Piero Dal Pozzo, Comunque, allora i nomi, io non li sapevo, c'era il nome di battaglia, certo, e la parola d'ordine. Certo. Ecco, il mio nome di battaglia era Giorgio, perché uno dei due, siccome amava George Sand, allora mi ha battezzata, diciamo, Giorgio. Ecco, però poche volte ho dovuto, più che altro, insomma, se c'erano problemi, c'era la parola d'ordine, perché a Padova, per esempio, sono andata a prendere i giornali clandestini, quelli del Partito Comunista, al Bassanello, in una falegnameria, sì,
e mi hanno detto vai là in una falegnameria, così naturalmente con la parola d'ordine era indispensabile là, perché la falegnameria è un negozio, diciamo, potevano esserci delle persone, non potevo mica io dire nulla, ecco, dovevo dire una frase in cui mettevo dentro la parola e loro rispondendomi dovevano mettere dentro l'altra parola che io conoscevo, dopodiché mi davano il mio pacco. Puoi Poi fare un esempio di qualche parola d'ordine? sì, mi ricordo che quando sono andata al Bassanello a prendere i giornali, io non sapevo, ripeto, io non dovevo mai sapere il contenuto di quello che trasportavo, salvo che non fosse burro o roba di questo genere, altrimenti io non dovevo sapere, perché sapere era pericoloso. Perché se ti prendono e ti torturano, se non sai, anche se ti ammazzano, non puoi dirlo, ma se sai, chi ti dice che tu riesci a resistere? Certo. Perciò meno si sapeva e questo lo dicono meglio tutti. era. Io stavo camminando con mio cugino dopo aver consegnato nascostamente, passando sotto le porte delle case, oppure consegnando direttamente alle persone che ritenevamo degni di ricevere questi messaggi, ad un certo momento siamo stati circondati da un gruppo di poliziotti normali, della polizia normale di Venezia, e dei poliziotti politici. Il poliziotto politico, guardando, mi rendevo conto di averlo già visto, di averlo visto al Marco Boscarini, alla scuola Marco Boscarini, che forse si spacciava per professore o vecchio studente, non lo so, in realtà era una spia. Lui mi ha guardato e mi ha detto: tu sei amico di Ongaro. E io gli ho detto: non sono amico di Ongaro, sono ongaro, sono io ongaro. E dicendo questo io ho capito che era una spia, insomma. Gli ho dato un colpo di mano qua sulla fronte e sono scappato. Mi sono messo a correre come un pazzo, però arrivato di fronte all'albergo Luna, è uscito dall'albergo un gruppo di fascisti, di attori fascisti e di cinematografari fascisti venuti da Roma, dalla scalera di Roma, da quella scalera di Venezia, e sono piombato in mezzo a questa gente, al banco lì. Sentivo alle spalle che davano la pistola, finché ho avuto una botta in testa e sono svenuto. Mi hanno portato a San Lorenzo, convinti che noi fossimo piccoli capi di ragazzi organizzati alla violenza, alla rivoluzione, eccetera, eccetera. In realtà eravamo soltanto dei ragazzi antifascisti, eccetera. Allora hanno cominciato a dar a botte, a me soprattutto, perché ritenevano che fosse il capo, invece eravamo uguali tutti. E a darmi botte con le cose di sabbia, con i sacchetti di sabbia che non lasciano i segni. Che non lasciano i segni, sì, appunto. E vabbè, un po' siamo rimasti 4 giorni come si chiama la sala di sicurezza, La camera di sicurezza. Nel frattempo mi hanno portato anche un paio di pantaloni, perché cadendo mi ero sbregato, ho fatto male al ginocchio, ho rotto i pantaloni, eccetera. Ho portato fuori, anche con l'aiuto di altri ragazzi, insomma, un cesto uno zaino di bombe, e le ho portate
a un mio amico che avevo visto, che avevo conosciuto da tanto tempo, ma sapevo che era di giustizia e libertà, eccetera, aveva bisogno di armi e avevamo parlato di questo durante il periodo in cui non dovevo ancora andare al distretto. E sono andato con questo cosa di bombe e le ho consegnate, eccetera, e sono tornato indietro senza nessuna cosa. Nessun fastidio. Sì, più tardi ho capito la strada che facevano queste bombe. Luigi Velluti, questo mio amico, le ha consegnate alla sorella Dina, che era una staffetta partigiana. La Dina? Dina Velluti, sì, l'hai conosciuta? Perché aveva 3 sorelle bellissime, bionde. Lei l'ha data al pittore Pizzinato. Pizzinato l'ha data a Turcato. E poi è venuto fuori che quelle bombe molto probabilmente erano quelle che i partigiani dei Goldoni avevano in mano quando sono entrati. La beffa. Ecco, la beffa, quindi ero contento di essere stato io a portarlo. Magari le avevano anche ricevute da altri, insomma, sì. Ma insomma così fisicamente avevano visto tutto questo passaggio che c'era stato. Abbiamo iniziato con questo insegnamento da parte di Turcato, ci dava dei foglietti da gli mettere dentro le porte, di scrivere delle scritte sui muri antifascisti. E poi, siccome mio padre aveva la gondola, noi prendevamo una ragazza, dicevo: papà, porti in giro una ragazza, vabbè, speriamo che ti mi portino via la barca, diceva. Però andavamo appunto, perché poi avevamo la pittura, la barca, e sui muri, quando era un po' scuro, andavamo a scrivere a morte il fascismo. Poi c'era Calitoria, e c'erano diversi, come si dice, ritrovi del fascismo. Casa del Boia le scrivevamo con la pittura rossa o altre storie, a morte il fascismo, e via così. E questa è stata la nostra necessità. Andavamo poi ai cinematografi, mettevamo i manifestini, le legavamo a quei spaghi, poi le facevamo cadere nella platea tutti i manifesti, insomma. E il più bello è stato quella volta che abbiamo fatto lo stesso lavoro in piazza San Marco, invece in campanile. È stato bello col colpo. Siamo saliti in campanile, ma dico, era come 44, insomma, fine 44. E legavamo sempre i manifesti e poi inceravamo un po' di spago e davamo fuoco. E noi tagliavamo la via e poi andavamo sotto l'orologio e guardavamo che pioveva manifesti, insomma. E c'era la gente che facevamo propaganda in questo modo. Dunque, in palco sono entrati il Kim, Cesco e il Moro. No, il Moro no, Michelino. E sono le tre. E naturalmente Cesco, Cesco ha fatto la parlata, diciamo. Poi è stato lanciati dei manifestini, ma nessuno si è mosso, era tutto a posto. Qualcuno si nascondeva sotto le sedie, sì. E in ultima il Moro, invece un barlume suo, è venuto fuori e ha detto:
tutti fermi perché il teatro è circondato per mezz'ora, non è vero niente. E così è finita così, insomma. Però una cosa dico, il giorno in città si è sentita molto, perché almeno quello che mi diceva mio padre, perché mio padre non aveva saputo niente, lo sapeva ma non ma mai, perché è venuto lui a domandarmelo il giorno della liberazione, ma è vero, perché c'era un pompiere che era tuo figlio, ma mia madre dopo quel periodo tremava che succedesse sempre qualcosa, perché non ero tanto buono da giovane. C'è stato un richiamo da parte dei compagni di Castello, che ci hanno detto state attenti perché ci sono la 10ª che si stanno inquadrando e stanno gridando andiamo a uccidere i rossi, andiamo a uccidere i rossi. E sono partiti da lì e naturalmente venivano attraverso la riva. Non lo sapevo, però ci sono le traverse sulla riva, sì. E in ogni traversa c'era qualcuno di noi, no? Allora, man mano che venivano avanti da questo, brum, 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 e Rossi, uccidiamo. E allora cosa facevano? Ci avevano detto, non uccidete, sparate alti. E noi sparavamo sopra le teste, man mano che venivano avanti i gruppi, questi battaglioni di cose, venivano avanti, noi sparavamo sopra le teste, e c'era un compagno che era proprio dell'Enel e spegneva la luce. E poi uccideva un altro da un'altra parte, venivano avanti e ogni strada si prendevano una raffica di mitra e naturalmente si sentiva cantare, ma un po' alla volta non si sentiva più cantare. Duro ce l'avevano coi capi, si sentiva che gridavano contro di loro, contro di noi. E poi è stato, a parte che hanno fatto vecchi ultimi, insomma, come dicono a Venezia, che si sono fermati alla Ponte della Paglia e sono ricorsi un'altra volta perché sono ritornati. Sono tornati di corsa perché avevano capito che se andavano avanti un altro poco decidevamo tutti. E invece quando c'è stato un fuggi, insomma. Ma insomma io l'ho presa sì, come quello che ho fatto, insomma, perché mi sentivo di farlo. Quando siamo arrivati a Trieste, un bel giorno, e ci prendono, che siamo sopra a Opicina, ci portano giù con i camion. La guerra è finita, erano entrati i primi sloveni. Allora si raduna tutta la Garibaldi in Atisone. In piazza l'Unità, non mi ricordo. Unità, sai. E allora ti portano giù quei camion e arriva tanta gente. E in mezzo a questa gente c'erano tante donne, tante mamme. E tutti che chiedevano, hai visto mio figlio, si chiama così, hai visto mio figlio, miei figli. Una mamma viene vicino. Aveva 3 figli e un ragazzo, un compagno, gli è andato vicino, mamma, e gli altri dove sono? Mamma, sono morti, mamma, sono morti, sono rimasto io solo vivo. E dicono, pianti, grida, una roba che proprio ho sofferto a vedere queste scene, questi abbracci tra sorelle, tra fratelli, tra cognati, donne che piangevano perché il figlio era stato ferito, non sapevano più niente dove l'avevano portato, tanti dicevano che era morto, che suo figlio era morto. Insomma, ho passato un'ora prima che dovevamo sfilare per Trieste da queste donne che erano arrivate da Monfalcone, dalla provincia di Gorizia, dalle parti di Trieste, che erano nella nostra brigata, insomma. Allora il comandante di brigata, assieme a tutto lo Stato Maggiore della Fontano, mi ha chiamato da parte e mi ha detto, Boccia, abbiamo fatto
una specie di... Un consiglio. E abbiamo pensato che tu sei il più giovane della brigata, avremmo caro che tu portassi la bandiera della brigata Fontano alla sfilata di Trieste. Oh comandante, un piacere grande per me a portare la bandiera. Tu sarai l'alfiere della brigata. Ti affiancheremo 2 compagni della brigata Iuris d'assalto e sarai scortato da tutto il battaglione d'assalto Iuris. Allora io contento sono partito, insieme ci hanno messo in colonna e ho incominciato a cantare Attraverso valli e monti, che è una delle più belle canzoni partigiane che io mi ricordo, perché quando si pulivamo le armi, ci spellucchiavamo assieme ad altri compagni, c'erano sempre sto Agostini Ennio, vicecommissario di brigata, e sto Orfeo Vigna, che poi è stato ferito, che l'hanno portato via a Bari, che non l'ho più visto. Ma tutta sta gente l'ho vista dopo tanti anni, perché ho avuto la fortuna di andarli a trovare e ci siamo visti, ma in quei momenti là mi è venuto, ho imparato tante canzoni da loro, perché facevo anche la bandiera. Quando mi toccava di turno venivano anche i comandanti e delle volte per ripicchia o per ridere mi dicevano: avete cantata male questa canzone, la dovete ripetere. E mi veniva anche a dire: ma come avremmo cantata male? Avremmo cantata bene, ripetila di nuovo. E allora a un certo momento cantavo Attraverso valli e monti, e l'avrai sentita, non lo so, se ce l'hai. Un vessillo in alto sventola, una tela di un sol color, emblema d'amor di tutti i popoli combattenti sul fronte liberator. So di rombo del cannone che da ponente ci fa sentir, cosa aspetti, o proletario, siamo giunti a colpir. Se difendendo la grande causa morte gloriosa ci accoglierà, la vita non sarà sprecata e a tutti i popoli servirà. E dopo tante altre, adesso dico così qualche pezzo. Torniamo a Trieste. Trieste per la strada, una roba spaventosa, di gente, di popolo, tutti che mi battevano le mani, tutti che mi venivano vicino a abbracciarmi, e io gli dicevo: non toccarmi tanto, perché sono pieno di pedocchi che te li toccano anche a te. E questi poveretti non potevano sapere, ma i ragazzi per la strada mi venivano dietro a vedermi mattoniti, che portavo sta bandiera, ero ben armato allora con questo o l'altro, facevo anche una bella figura, e poi quei 2 compagni che mi scortavano dalle parti, eravamo belli larghi tutti, bisogna vedere la gente che c'era per le vie di Trieste. E io cantavo Attraverso valli e monti, che è una bella canzone, che i miei comandanti: senti il Boccia come canta, ma come canta? Ma forse non mi aveva mai sentito, con una voce che non ti dico, proprio di gioia, sarà stato uno dei momenti più belli della tua vita. Ecco, proprio uno dei più bei momenti della mia vita. È stata una grande gioia. Indimenticabile. Quando arrivai alla terza avviamento, per non concludere la scuola, io presi una decisione di prepararmi all'esame da missione, e in quell'occasione frequentai un centro di un insegnante che era un antifascista ed era praticamente sorvegliato in casa. Aveva avuto delle persecuzioni dal fascismo, gli avevano dato l'olio di ricino, era un intellettuale, lo chiamavamo il maestro De Piran. Molti andavano a scuola da lui, il maestro Sema Antonio. Questo maestro non è che si esprimesse con parole contrarie, okay, però ci stimolava a coltivare anche la cultura straniera. Per esempio diceva: non sarete mai colti se non leggete la letteratura, e ci nominava dei nomi che erano introvabili ai più, perché era proibita la letteratura degli stranieri. Tanto si formano i gruppi d'azione partigiana nelle città, tutti il figlio del Sema, di tutti questi antifascisti scappano e vanno coi partigiani, non si sa dove vanno, nei boschi, poi andranno a prendere contatti con i partigiani di Tito, con i quali troveranno dei problemi anche, tra l'altro.
A un certo punto noi come riferimento, non avendo più i nostri più grandi, diremo, ci troviamo come punto di incontro in una cartolibreria e il proprietario di questa cartolibreria divenne il nostro capo, come si dice, il coordinatore, era quello, l'organizzatore. Sì, era l'organizzatore, anche quello che comunicava con gli altri gruppi, con i capi, tutto quello che veniva fatto nella Resistenza. Io con altre due ragazze formammo un gruppo di ragazze, proprio di ragazze di 15-16 anni, e poi i ragazzi dovevamo ignorare quello che succedeva nelle altre cellule e noi dovevamo passare in questa cartolibreria e ricevere degli ordini. Questa era la nostra attività. Naturalmente la parola chiave era clandestinità. Leggevamo anche, per esempio, il manifesto del Partito Comunista e poi leggevamo Gorky, la madre, che è un libro iniziatico. Poi leggevamo London, leggevamo Cronin, Faulkner, tutti libri che incitano praticamente alla libertà, ai diritti, all'uguaglianza e contro l'oppressione, e ci carichiamo anche di canzoni. Ma un giorno vado in questa cartolibreria e mi dice: tu oggi vai a prendere la bicicletta a casa di un amico. Va bene. E poi vai nell'albergo di Portorosa, il più bello che c'è, che adesso è una cosa stupenda, hanno fatto un albergo, ma era già quella volta, era un albergo, fa conto del 1910, della nobiltà mitteleuropea, venivano là. E in questo albergo era il comando delle SS. Gli SS andavano sempre nei migliori alberghi. E tu devi andare là, ma non devi andare nella parte principale, devi andare nel retro. Nel retro c'è la cucina e vado. Arrivo e prendo subito, perché lo conoscevo, perché le fotografie andavamo a farle lì nelle vasche del Palace, era una sciccheria questo albergo. E trovo un signore. E lo chiedo, mi hanno detto di chiedere di questo signore Romanelli, e lo chiedo e lui dice: sono io, ti do una cosa. Era il padre, il consuocero, fa conto, di Sema, perché la figlia aveva sposato il figlio, era la Lidia, era il padre della Lidia, che sposò il figlio di Sema. E dice: ti do una cosa, tu prendi questa borsa e vai nella cittadina dopo, che era Isola, e cerca un negozio di frutta e verdura e chiedigli un nome. Basta. Questa è la seconda tappa. E io parto con questa borsa, ma che pesante che era questa borsa, era pesa, non avevo cestino, era tanto pesante, sballottava, e io con questa bici da uomo vado su una salita giù, e quando sono all'incrocio dove c'erano una volta delle saline di Stugnano, c'era un incrocio, vedo un tedesco col fucile là, e già ci avevano detto: state attenti ai blocchi, state attenti ai blocchi, ma se mi faccio fermarmi non posso, che correvo, correre neanche, perché vuol dire che hai paura. Io in quel momento, più che paura, ho visto 1000 soluzioni. Gli dico che ho trovato la bici, gli dico che l'ho rubata, gli dico che non sapente, gli dico che non sapevo. Io in quel momento intanto correvo e così facevo sul manubrio, capisci? Facevo che non posso frenare, e con la coda d'occhio non lo voglio neanche vedere, dicevo sto tedesco, non lo voglio neanche guardare, non esiste, ma lui aveva il fucile, e se mi dice alt faccio finta di essere sorda, non so, io insomma corro, e quando l'ho sorpassato, e lì ho detto: adesso sento la schioppettata sulla schiena, capisci? Mi sembrava avrebbe potuto, ma dopo mi sono subito rincuorata, ho detto: è vero, perché avevo sentito dire una cosa, forse dico è una diceria: se il tedesco è solo è anche buono, perché non ha testimoni, ma se sono in due stai attenta. Eroico avanza il partigiano,
l'invasore all'istante non domani, e siate l'invasore all'istante non domani, e sia rossa le bandiere, tinte del sangue del partigiano, giù dei monti a valle schiere, solo il fuoco avanti va, partigian, bandiera e vento, sempre uniti